Levo questa spagna alta verso il cielo, giuro sarò roccia contro il fuoco e il gelo. Solo sulla cima tenderò i predoni, arriveranno in moto e solcheranno i mari. Oltre queste mura troverò la gioia, o forse la mia fine comunque sarà gloria. Non temere nulla, io sarò al tuo fianco e con il mio mantello asciugherò il tuo pianto. Grazie a tutti.